Era una livida, fredda mattina d'autunno. Quel giorno il sole a fatica si era affacciato dalla ringhiera di nuvole, accendendo il fianco del Monte delle Ginestre. Il vento sibilando, mentre suonava mille tamburi di latta, affastellava gomitoli e gomitoli di arbusti di erica secca e altri 100 rovi aggrovigliati che la macchia aveva vomitato. Intanto che gli aridi cespugli, rodolando e zufolando, scendevano il tortuoso sentiero, trascinandosi appresso come orrende formiche giganti, dalle zampe rosse e pelose, un diluvio di foglie, sassi, bacche, semi, il bosco fremendo si animava in attesa di lei. Egate, bella più di un fiore di melograno, sbocciato a mezzanotte, correva nell'immensa solitudine dello spazio, in intima armonia con il brusio incessante degli alberi. Correva con un fagotto sul fianco e in capo una sporta piena di bambole, gnomme, streghe, fate e altri balocchi tutti impastati con paglia e argilla. Correva sognando fiocchi di neve grandine rosa. Mentre lesta attraversava il recinto, lascia il vecchio mulino. La terra, vibrando di cosmica energia, trema sotto i suoi piedi quando, senza fermarsi, sorpassa la piana del Montecchio e, cantando, corre al mercato per barattare le sue creazioni con latte e formaggio. Il suo canto viene raccolto e ripetuto da una debole eco e, più in basso, tra gli scogli, da un'altra eco ancora. Nascosto da una siepe di agrifoglio e dalla foschia, l'isippo, in sella a nuvola, il cavallo del padre, mordendosi il labbro, la guarda affascinato. Rapito dall'estasi, la guarda e con gli occhi pieni di lei giura per l'ennesima volta che quello è l'ultimo atto della sua follia. Deve liberarsi, abbandonare per sempre quell'ossessione, ma l'ossessione non abbandona lui. Immobile, continua a contemplare quel volto dai tratti esotici, i fianchi di mela, gli occhi liquidi dal taglio felino, le lunghe ciglia, il candore immacolato delle piccole mani ancora da bambina. Solo quando la eco del canto è scomparsa, quando dal sentiero sotto le fronde dei lecci secolari, nelle ceppaglie di faggio, tra cespugli di rosa canina e orchidee selvatiche ammantati di rugiada, torna la calma di sempre, solo allora il giovane, ansando come un fuggitivo, sprona la bestia e con l'immagine di lei dipinta negli occhi si getta giù per l'anfibia scarpata, stretta e rocciosa, come la gola di un drago, là dove il sole è già alto. Colpisce le radici contorte e nodose degli alberi che, avviluppate come serpi, vorrebbero trattenerlo. Una rupe, un'altra e un'altra rupe ancora. Ormai il mulino è lontano. Gli zoccoli del cavallo corrono arrancando nella solitudine della macchia. Quando vede davanti a lui, poggiata sopra una roccia al centro del sentiero, una civetta che pare aspettarlo. Aveva appena planato. Le sue bellissime ali con le piume cangianti erano ancora aperte. Lisippo sapeva bene che in pieno giorno era raro incontrare la mitica messaggera di Atena, pure il rapace notturno era lì che lo fissava con i suoi occhi gialli dai riflessi d'oro. Solo dopo averlo guardato si solleva in volto. Che voleva dire? Che presagio nascondeva lo strano incontro? Innervosito il giovane continua la sua corsa finché frena la bestia presso la mangiatoia scavata nella pietra sotto una quercia centenaria nel boschetto di lecci che confina con la sua officina. Come risalendo da un sogno, da lontano arriva il tintinnio delle capre al pascolo, il grido del mandriano, e quando l'antica, severa campana del convento dei francescani batte l'ora terza, salta a terra, scavalca il ruscello, con un balzo arriva alla piccola fontana, toglie il berretto, si curva a bere lunghi sorsi dallo zampillo.
Sippo non veda attorno a lui le montagne che si erano velate di rosa, le rocce una sull'altra scolpite da antichi giganti, le fratte, gli alberi, le mille e mille piante, tutte bellissime e rare, della flora cimina, non vede nulla, non ascolta la poesia del mattino né gode la bellezza del luogo. Come un sonnambulo dai rovi di more stacca un frutto acerbo, rosso sangue, e lo lancia lontano. Lo stacca un altro e un altro ancora, poi, sempre sognando, raccoglie il soffietto, ravviva il fuoco e dopo aver attizzato i carboni sulla cenere della fucina, con le pinze prende un ferro arroventato e, finalmente, inizia a far cantare il martello sull'incudine lucente. Lisippo Velca è un giovane fabbro maniscalco, piccolo di statura, timido, perennemente abbronzato, occhi verdi, sopracciglia folte e bionde, una nuvola di bellissimi capelli rossi ramati. I ricci svolazzanti che a stento riusciva a spingere lontano dalla fronte erano legati con un cordino di spago. Da sempre il ragazzo lavora assieme allo zio e ai fratelli nel laboratorio del padre, Mastro Gian Maria. Sono mesi ormai che Lisippo passa le notti insonne, filando pensieri d'amore sul suo flauto di canna e filando, filando, sogna a occhi aperti la figlia del mugnaio, Ecate. Per vederla anche solo da lontano, più volte al giorno guida il cavallo tra le falde sassose della macchia. Con il cuore che batte a mille, trascorre il suo tempo in solitudine. Niente riesce a sollevarlo dalla sua pena. E intanto che il fumo della fucina sale a spirale tra i rami e lui ancora preso dal suo sogno, un calpestio strascicato in lontananza sul sentiero in salita gli fa sollevare il capo, riportandolo alla realtà. Lo conosce bene quel passo traballante sulle foglie secche. È il padre. L'uomo camminava piano e male, perché dopo che era andato in Maremma a ferrare una mandria di cavalli, aveva preso le febbri di malaria che lo avevano indebolito. Da allora avanzava stenso e, fatti pochi passi, era costretto a fermarsi a prender fiato. Gian Maria ha 60 cadute di foglie più 7. Un tempo era forte e robusto, di pelo rosso come il figlio, a un'ispida barba canuta, tarchiato, tratti marcati, naso aquilino, occhi neri e penetranti, i capelli sbrizzolati, unti e ricci che sembrano tagliati con l'accetta, contribuiscono ad aumentare il suo aspetto rozzo e primitivo. Ha un unico vezzo. Vanta la propria discendenza dalla nobile stirpe di Vetur il Grande, l'eroico condottiero etrusco che aveva sconfitto i greci durante l'assedio di Siracusa, zio di Veglia Spurinna, la bellissima fanciulla Velca, dipinta in un affresco nella tomba dell'orco a Tarquinia. Il fabbro avanza zoppicando, mordendo con voluttà una focaccia zeppa di cacio e miele. Manda giù il boccone e dopo essersi pulito le labbra con il rovescio della mano inizia a morderla di nuovo, ma nel vedere il suo cavallo fradicio di sudore, con la criniera lacerata dalle spine, cacio e miele gli vanno di traverso appiccicandosi alla gola. Quasi senza respiro, pure se rischiava di morire soffocato, non riesce a trattenersi. Chi ha fatto correre così a precipizio nuvola? È sudato, gli occhi fuori dalle orbite sprizzano fuoco. Forse le furie con la testa cinta di serpenti gli correvano appresso? Non è la prima volta che succede. Continua a ferrarlo, ma è come si strappassi i ferri sugli scogli della rupe Tarpea. Lisippo, sei stato tu a montarlo di nuovo? Io, padre, un po' che non me ne servo, risponde il ragazzo senza alzare il capo. L'altro giorno il mio amico Andrea mi ha detto di averti visto imboccare il sentiero della piana del Montecchio. La cosa mi ha un po' sorpreso. Davvero eri tu? No. Che c'andrei a fare in quel luogo di solitudine? A confabulare con le streghe? È quello che ho detto ad Angelica. A chi?
Angelica, la moglie di Ascanio il boscaiolo. Ieri mi ha raccontato che sul sentiero che rasenta il burrone sopra il torrente, subito dopo l'antica torre sbrecciata, ogni giorno trova tra le spine dei rovi un groviglio di crini grigi e neri e, in terra, un intrigo di tracci di ferri di cavallo dallo zoccolo piccolo. Codesta vecchia astuta e sapiente, che va cercando quel che non trova e trova quel che non cerca, oltre le impronte sulla polvere ha visto il nostro cavallo? No, Angelica non ha visto nessuno. Le è parso e non le è parso di sentire e non sentire il galoppo di nuvola. Ha pensato che doveva essersi sbagliata, ma adesso, guardando il cavallo fradicio schiumante di sudore, con la nebbia sulla criniera e i suoi capelli scapigliati scintillanti di rugiada, ho i miei dubbi. Isippo, immobile come una sfinge, continua. Se veramente avessi tempo da perdere, magari andrei volentieri per campi a mangiare fichi neri e uva ancora acerba. Allora non ne parliamo più. So perfettamente che nella monotonia della montagna le storie fioriscono come i papaveri nel grano e crescono più veloce dei funghi velenosi a primavera. Fantasticherie di povera gente che desidera qualcosa di diverso dalla vita, sempre uguale. Però, lisciandosi la barba colore del rame, continua. È un po' che ti osservo. Dimmi, ti senti bene, figlio mio? Certo. Perché, che vuoi dire? Non lo so. È una sensazione strana. Se possibile, vorrei da te una risposta chiara. Dopo quelle parole seguì un lungo silenzio finché Gianmaria, fissandolo intensamente, gli mette una mano sulla spalla. Se non vuoi parlare, non importa. Tieni distretto il tuo pensiero. Una cosa devi ancora imparare, figlio mio. Qualsiasi segreto, ancora il più anche il più custodito, prima o poi viene a galla. E quale segreto? Perché mi dici queste cose? Perché nei tuoi occhi c'è una luce che prima non c'era, e anche perché certe cose un padre le sente nel cuore. Poi cosa? Non trovo più nei tuoi modi quell'affetto che mi mostravi fin da monello. Anche se da allora ci separa un'eternità, è difficile per un padre dire dove si trova ora quel fanciullo che mi veniva incontro correndo con le ginocchia sbucciate. A volte sei sgarbato, scontroso, sfuggente, neghi le risposte. Sei diventato strano, figlio mio. Te ne stai tutto solo per quanto è lungo il giorno, solo e rigido come fossi una statua di marmo, pallido, sbadato, sembri uno appena uscito da prigione. È come camminassi nel sonno. Pensare che correvi come il vento, nessuno poteva starti alla pari. Non sei tu quel tale ragazzo gagliardo e forte che nella festa del padrone afferrava il fuoco con dita intrepide e nude? Non sei tu quel giovane capace di forgiare nella sua incudine 101 frecce nel tempo che corre dall'alba al tramonto fino a vincere la gara? Certo che sono io e posso farla ancora 1.000 volte. Di questo ne sono più che sicuro, ma se è vero che conservi ancora lo spirito di quel giovane lupo che a solo a 13 anni, a faccia con l'orso, non ha battuto ciglio, mostrami di nuovo quel coraggio, mostrami quel ragazzo che con la coscia ferita dal cinghiale, mentre gli buttavamo secchi e secchi di acqua addosso, non faceva un fiato. Adesso ti vedo spaventata e triste, come un baccello non ancora maturo. Sei sempre sopra pensiero. A volte tieni il martello come fosse una clava, altre volte pare che hai in mano la lesina e sei pronta a cucire una pezza a una fantomatica ciabatta. Tu che sei il maestro del cesello, non ti applichi più. Inoltre sei sempre nervoso e più taciturno del solito. I tuoi occhi di falco sembrano persi in oscuri labirinti, cammini come un'anima in pena che vaga per le rive gelide dell'Acheronte. Isippo resta rigido in silenzio, con gli occhi persi sul nulla, quasi ascoltarsi il ronzio confuso delle api sulla rosa di macchia, quasi
quando riprende a parlare la sua voce ha uno strano timbro. Magari fosse questione di coraggio o di paura. È che sono solo un po' combattuto per stupidi motivi. Non datevi pena, padre. Non sarà mica per le ciglia da cerbiatto della figlia del mugnaio Anselmo. I tuoi fratelli dicono che ti piace parecchio quella ragazzina dalle lunghe trecce di grano, che con paglia e argilla rossa inventa fantastiche creature abitatrici dai boschi. L'ho vista più volte scorrazzare a piedi nudi nella fornace in cerca della creta. Non ricordo il nome. Ecate è il suo nome. Non è più una ragazzina, non ha più le trecce, sussurra il giovane come soprappensiero. Poi esita un istante, muovendo nervosamente la testa come per scacciare un pensiero molesto. Infine si china a raccogliere lentamente il martello che ha lanciato in terra. Con il volto appena rischiarato dal riflesso delle braci, per un momento guarda il padre turbato. Deve scegliere: mentire ancora oppure. Padre, la vecchia del boscaiolo ha detto il vero, e anche il tuo amico Andrea. Sono io sulla piana del Montecchio nei pressi del mulino. Potessi rendere libera e sfrenata questa mia pena. Se solo potessi buttare tutta l'aria e scatenare un tumulto. Sì, ero io. Sono sempre lì a guardare la figlia d'Anselmo, a elemosinare sulla sua porta uno sguardo di compassione. Ormai respiro solo per lei. È una malia, uno stordimento misterioso. Sono mesi che mi perdo nella sua ombra. Sono mesi che l'amore mi ha toccato il cuore con dita infuocate. Viva Dio! Era giusto quello che volevo sentirti dire. Ho sempre ammirato chi riesce a parlare senza paura dei propri sogni. Sapevo che doveva esserci un segreto racchiuso in fondo al tuo cuore. Viva la sincerità! Non c'è nulla di più bello e più grande della verità. Come parimenti, non c'è niente di male, figlio mio, ad affrontare fatica e polvere per strade e sentieri nella perenne ricerca dell'amore, se infine riusciamo finalmente a incontrare la donna dei nostri sogni. Il tuo male, prima o dopo, lo abbiamo avuto tutti. Non ci sono pozioni di medici o di maghi, non possono, nessuno può guarirlo, manco gli incantesimi di Circe potrebbero salvarti dall'amore. Perché l'amore è l'unico fiore che sboccia senza l'aiuto delle stagioni. È la luce che mostra la bellezza e la meraviglia dell'universo, il mistero che gioca il ruolo più importante della vita. A ogni giovane nella primavera degli anni l'amore appare all'improvviso e trasforma la solitudine in sogno, il silenzio in musica divina, facendogli comprendere il vero significato della vita. Forse questo avviene negli amori ricambiati, ma non è il mio caso. Perché dici questo? Perché lei neanche mi vede. Davvero credi possibile che quel tuo andare ramingo giorno dopo giorno, ospite di nessuno, sia passato inosservato? Tu non sei mai stato solo. Il tuo segreto non è mai stato un segreto. In molti hanno visto la tua passione incoronata di cristallo brillare nel sole e mille e mille occhi ti vedono ogni giorno mentre inerpicato per i sentieri scoscesi che si snodano attorno alla piana calpesti il tappeto di foglie dorate, salendo e scendendo a precipizio le coste del monte. Chi altro mi ha visto? I pastori, che dal principio della primavera, appena sui monti si scioglie la neve, spingono le greggi fuori dagli stabi per condurli al pascolo. Ogni giorno hanno visto la polvere sollevata dal tuo cavallo. Carbonai, taglialegna, boscaioli, tutti ti hanno visto arrancare sulle rupi, così pure i frati della Palanzana, mentre cercano erbe medicinali. Ma dimmi, figlio, quanti anni ha la ragazzina? 16. Davvero? Mio Dio, come vola il tempo. Quando ci penso la immagino ancora bambina, mentre invece è già entrata nella vita. Tu eri troppo piccolo e non puoi ricordare, ma io rivedo ancora, come fosse ieri, la terribile notte della sua nascita. Una notte dove il cielo, come un'anfora rotta, all'improvviso si è aperto. Le tombe con le bocche spalancate erano pronte a vomitare i loro morti.
Un esercito di fulmini scuoteva le nuvole che, nere e gravide, partorivano grandine di fuoco. Le montagne traballavano mentre le perle di quella grandine, dura come sassi, cadevano con una violenza inaudita, saltando sulla strada infangata, simile a scheggi di macigni. I doccioni in pietra del castello si torcevano dallo spasimo, vomitando dalle bocche scolpite acqua e fango. Pensare che Anselmo manco sapeva che la moglie fosse incinta. E in vero non lo sapeva nessuno al paese, forse non lo sapeva neanche lei, Rosaria. Non c'erano stati segni della sua gravidanza, né segni dei segni del suo imminente parto. Che vuoi dire? Rosaria, col ventre secco e sterile da sempre, ormai era un fiore sfiorito. Dalla vita non si aspettava più nessun dono. Davvero è possibile non accorgersi di aspettare un figlio? Anche se pare incredibile, è quello che abbiamo pensato tutti. Quel giorno di marzo, la mattina c'era stato un terribile temporale. Nel tardo pomeriggio, mentre la furia del vento aumentava, enormi nuvole correvano per il cielo finché la pioggia riprese a cadere a torrenti senza interruzione. Il mugnaio, non vedendo rientrare la moglie che era andata per legna, una volta allertato il paese, con la lanterna e un vincastro di cornioli in mano andò avanti a cercarla tra la fitta vegetazione, di macchia in macchia. Cammina, cammina, non riusciva a trovarla. Chiamando a gran voce la moglie, girava e rigirava tracchine finché di rupi, labirinti, macigni, alberi contorti dallo spasimo dai venti, passaggi sotterranei e misteriosi. Pure se credeva di conoscere i monti come il palmo della sua mano, alla fine, nell'immensa, intricata foresta, mentre gli echi si mangiavano le sue grida, si è perso pure lui. Anselmo. Ormai si era fatta notte fonda. Anche con la lanterna accesa era difficile sperare di ritrovare la strada di casa. Per giunta il temporale si annunciava sempre più violento. E intanto che le nuvole si aprivano come squarciate dai tuoni, l'acqua e il buio erano una cosa sola. Bagnato fino al midollo, Anselmo continuava a cercare. Di certo non poteva tornare a casa senza la moglie. Finalmente, a mezza costa, nascosta dai rami aggrovigliati, quasi sepolta da ciuffi di liani, si è imbattuta in una roccia ciclopica ammantata dal muschio. Secondo il suo dire, la roccia nascondeva nel ventre l'ingresso di una caverna che non è più stata ritrovata. Nel suo racconto visionario c'è una descrizione perfetta di ogni particolare, fino al momento in cui decide di entrare. Attraversa una serie di stretti labirinti finché arriva nel cuore di un'immensa cupola sotterranea. Scende ancora qualche rudimentale gradino e all'improvviso si trova di fronte un altare, forse per la celebrazione dei misteri cosmici. Un eremita doveva aver scolpito il calcare per ricavare un baldacchino, poi lo aveva ricoperto con tante statue. Incredulo il mugnaio, mentre guardava quelle figure misteriose, nel silenzio più assoluto, sente un rombo cupo accompagnato da un ribollire di acqua sotto i suoi piedi. Si volta e alla poca luce della lanterna intravede una cascata che sgorgava dalla roccia fino a inabissarsi nel nulla. L'acqua attraversando la gola formava una conca e poi in un subito precipitava nella caverna sotterranea. Abituatosi al buio, al di là della sponda vede qualcosa come un grosso fagotto poggiato a terra. A prima vista sembrava un mucchio di stracci. Anselmo, bagnandosi fino alle ginocchia, attraversa il torrente, si avvicina alla cosa, si china, solleva il lume tremolante dalla lanterna e resta immobile, piegati in due come una statua scolpita nel sasso, perché quel fagotto era la moglie. Rosaria, immersa in una pozza di sangue, teneva stretta sul petto una creatura appena nata. In terra, nel fango, c'era disegnata una stella a cinque punte dove qualcuno aveva scritto un nome.
Sul momento Anselmo, disperato com'era, ha letto il nome pensando che la moglie, prima di morire, avesse deciso di chiamare così la sua bambina. Magari la povera donna, colta all'improvviso dalla violenza del temporale, con i lampi e fulmini che facevano tremare l'intera montagna, ha cercato riparo nella grotta. Poi, quando sono arrivate le doglie, da sola, nel cuore della tempesta, è riuscita a partorire. La grotta non è stata più ritrovata, nessuno ha saputo mai se Rosaria era entrata altre volte nella caverna, né se Anselmo ha visto davvero quello che ha raccontato, o le sue sono state visioni, frutto della disperazione, perché solo lui ha parlato della caverna con la cupola, l'altare, le colonne, con la cascata. Dopo è stato come se la terra avesse inghiottito ogni cosa. In quella notte terribile, mentre dalle tenebre fuoriusciva un acre profumo di terra bagnata mista a funghi marci, la campana a martello continuava a suonare ininterrottamente la sua pena tenebrosa, e ormai, assieme ad Anselmo, tutto il paese cercava la donna. L'ora passava e passava. Sopra di nuvole, nuvole negre, sfrangiate, spinte dal vento, si addensavano sempre più rigonfie, sempre più bassa e minacciosa, ammucchiandosi una sull'altra. Ormai cercavamo sia Anselmo che la moglie. Ricordo che nell'aria aleggiava un senso di paura. Quando eravamo quasi rassegnati ad ascoltare la musica del tuono e i gemiti della foresta fino all'alba, intanto che i lampi scintillando percuotevano da un'estremità all'altra il firmamento, dal profondo delle tenebre, dentro la nebbia fitta della notte, mentre il vento ululava come una bestia feroce, sentimmo una voce gridare. Cercando di penetrare quel velo di oscurità, tutti iniziammo a correre alla cieca come impazziti, finché un soffio di vento, piegando gli alberi, aprì un varco nella foschia. Nel mezzo di quel caos, tutti restammo in silenzio a contemplare quello che alla poca luce dei lumi ci apparve. Era una sagoma indistinta che, inzuppata e sgocciolante, sembrava muoversi fluttuando nell'aria come un fantasma. Chi era? Al buio non si vedeva quasi nulla. Pareva uno di quegli spiriti partoriti a veglia nei meravigliosi racconti attorno al fuoco. Spiriti che al tramonto escono dalle tombe come naufraghi che, abbandonati dal mare, tra gli scogli si avventurano nelle pieghe della notte. Intanto che la figura, a mano si avvicinava, delineandosi nello spazio, il volto restava sempre invisibile. Più che vedere, intuimmo l'enorme forma spettrale, con la chioma incolta e canuta che, esposta alla furia degli elementi, tentava disperatamente di aprirsi un valco nel folto della foresta. Era Anselmo. Doveva essere lui che, mollo fradicio, fuoriusciva dall'oscurità della macchia per poi scendere a tastoni la montagna, ma c'era qualcosa nella sua persona che faceva vacillare solo a guardarlo. Immobile, col sangue gelato, restammo a bocca aperta a contemplarlo. Ho ancora negli occhi quella terribile visione. Ogni temporale lo rivedo come mi è apparso allora, ogni temporale risento come allora il sospiro lieve degli spiriti invisibili sul mio capo. Anselmo aveva qualcosa di ingombrante sulle spalle e, in braccio, avvolto nell'orlo del mantello, teneva un fagotto. In quella notte nera, come un tizzone spento, quella figura alta e possente che fuoriusciva da un alone di nebbia sembrava Carum, l'orribile demone etrusco, e il traghettatore che accompagna le anime nel loro ultimo viaggio nell'Ade. Ricordo che al suo passaggio l'erba, i sassi e pure gli alberi vestiti di terrore parevano congelarsi. Poi, oltre la tenebra, si udì il gemito di un tuono. Poi un altro e un altro ancora. Paralizzati dalla paura,
Guardavamo le fiamme di un fulmine che, contorcendosi come una serpe, era apparsa all'improvviso tra la nuvolaglia livida e, lampeggiando uguale a una lingua di fuoco, ha aperto il cielo, accendendo con un bagliore la nebbia, i rami degli alberi cristallizzati e persino le ponzanghere sul sentiero. Era uno spettacolo spaventoso e stupendo. La fiammata di quel lampo nella notte buia, mentre sembrava che la terra dovesse spaccarsi per inghiottire vivi e morti, la fiammata, illuminando la foresta come fosse giorno, ci permise per qualche istante di vedere come dentro uno specchio infernale, una lanterna magica ci permise di vedere la tragica scena. Anselmo avanzava ingobbito dal peso e dalla pena. Pareva che da un momento all'altro potesse cadere in ginocchio. Portava la moglie morta di traverso sulle spalle e la bambina in braccio, quasi tenesse un mazzo di fiori. Con le pupille dilatate che riflettevano la luce empirica delle nostre torce, fissava qualcosa di invisibile oltre il sentiero. La cosa più stupefacente che ricordo era Rosaria. Il velo di ghiaccio della morte l'aveva fatta tornare giovane e bella come nessuno l'aveva mai vista. Il tutto è durato un attimo solo, forse meno di un attimo. Poi il buio ha steso il suo manto negro, ingoiando ogni cosa. Campassi 100 anni, non dimenticherò mai la sublime, orrida bellezza di quel quadro. Come hai detto che si chiama la figlia? Ecate. Si chiama Ecate, come era scritto nel fango, ma non ti preoccupare, non si interessa di me, non mi vuole né mai mi vorrà. Vedo che solo a nominarla diventi triste, è troppo serio per la tua età, è solo perché lei non mi vuole. Non capisco perché ti ostini a dire che non ti vuole. Esiste forse un fabbro migliore di te in terra di Etruria? Giovani seri e onesti come i miei figli non si trovano facilmente. Se vuoi, vado io a parlare con il padre. Noi vantiamo una grande razza. I nostri antenati etruschi, guerrieri di una volta, erano grandi, forti, non si incanutivano appresso una sottana e... Padre, lasciamo riposare gli etruschi nelle loro tombe. Parlare con Anselmo sarebbe inutile, sarebbe come battere il patacchio di una casa vuota. Non è che la figlia non mi vuole, semplicemente non sa neanche che esisto. Non disturbiamo l'anziano padre che non c'entra niente, risponde il giovane con un sorriso amaro. Ma figlio di Dio, se non ti fai avanti, se manco ci provi, resti nello sfondo a filosofare senza fare nulla. Come puoi pretendere che lei ti guardi? Se resti nascosto dietro una foresta di ragnatela ascoltando il brulicare degli insetti, ha voglia! Come faccio a parlarci? A presentarmi come se tu la vedessi? È talmente diversa dalle ragazze indigene di qui. Lei non impasta il pane alle 3 del mattino come le nostre donne. Alle 3 del mattino impasta e crea le sue figure magiche, anzi, lei stessa è magia pura. È un sogno azzurro. La luce della prima stella della notte è uguale al fragile nio egidio del deserto quando, coperto di brina, si chiude tra gli steli tagliando la brezza del mare. Padre. Non riesco manco a descrivere il suo modo di camminare. A guardarla quando avanza con quel suo incedere superbo e strano, come una leggiadra gazzella, con il vento che le scompiglia i capelli mentre la veste le scolpisce il corpo, solo a guardarla mi gira il capo. Pare una statua antica, una creatura arrivata da un altro mondo, da un luogo sconosciuto e remotissimo, quasi fosse caduta per sbaglio dalla sua stella e poi rimasta imprigionata in questo mondo. Niente di meno! Caduta per sbaglio da una stella di un remoto regno misterioso? Vedo che i geni dell'amore non ti hanno derubato solo della poesia. Per tutti gli dei dell'Olimpo, dunque questa Venere piena di luce sarà capace persino di fare miracoli come mutare in oro una cesta di lurido sciarpame. Manco un incantevole Uri nel suo giardino magico avrebbe ottenuto tanti allori come questa leggiadra fanciulla dagli occhi di Brace. Dio ci salvi dal tuo spirito antelucano, figlio mio.
Nelle tue vite precedenti devi essere stato un poeta esotico che, ispirato da Eros, cantava in versi il suo amore per ogni creatura che incontrava. O magari sei stato un filosofo indiano. Comunque, ognuno è libero di scegliere la montagna che desidera scalare. Ragazzo, posso farti un'innocente domanda? Sentiamo. Questo tuo angelo rubato al paradiso, questa gagliarda amazzone, anzi, questa dea che viene direttamente dai paesi della luna, è un impasto di creta, carne, ossa, sangue o solo vapore sublimato che svanisce nel sole? Che intendi dire? Seppu da caso la tua statua antica che vive nei tuoi sogni parla, respira, cammina, se ha necessità di mangiare, dormire? Persa lassù nella solitudine del bosco, con il mulino mezzo scaricato, con la ruota che non gira più né notte né giorno, bloccata nel fosso secco, anche il padre anziano, c'è poco da stare a guardare la luna riflessa nel pozzo. Lei non ha bisogno di nessuno, è un artista. Per vivere costruisce bambole e marionette. Ogni giorno va al mercato carica di merci e anche se di lei si loda la fantasia. Si loda la sua arte esotica e peregrina, l'ingegno e una mente creativa piuttosto bizzarra. Per campare la vita ci vuole altro che ninnoli e nannoli modellati con la paglia, canne e il fragile fango misto a creta rossa. Per vivere barattando bambole con rigotto e formaggio bisognerebbe restare eternamente nel verde degli anni, mentre invece la vita è un soffio. E quando il vento ha finito di gonfiare la nostra vela, di tanto amore, di tanto pregare, di tanta ambizione, non resta che un mucchio di polvere. Potresti spiegarti meglio? Certo, i miei tanti anni mi hanno insegnato che una conchiglia, per quanto bella e preziosa, se dimenticata in un vaso di gerani da sola, non può tornare al mare. Parimenti, la tua dolce sirena, così tanto piena di grazia che fa girare il capo solo a guardarla, per campare la vita prima o poi avrà bisogno di un marito, come succede da che mondo è mondo. Tutti abbiamo bisogno degli altri. Dammi retta, parlaci, invece di inseguire sogni e farfalle dimenticato all'ombra dei leci. Parlaci, aspettala quando torna dal fosso con la brocca ricolma sul fianco, poi vedi se guarisci di tutte le tue malattie. È inutile. Disse testardo il ragazzo, fissando le fiamme della fucina, mentre il riflesso gli accendeva le pupille di una luce dorata. È come un giglio sbocciato in acque profonde. Come posso coglierlo se non so neanche nuotare? Io che aspetto l'alba per vederla quando scende al fosso con l'aureola della luce del mattino, e dopo, quando torna a casa con la brocca umida poggiata sul fianco, l'aspetto. E resto bloccato, senza fiato a contemplarla. Sembra un fiore misterioso, un miraggio. Siamo troppo diversi, non avrò mai il coraggio di fermarla. L'amore è una livella. In amore ogni differenza scompare. Prova a parlarci. Finché non ci parlo, posso illudermi, posso sperare. Poi sono sicuro che anche se per un miracolo lei mi volesse, non sarebbe mia. L'ho osservata a lungo, è come una farfalla pronta a volare. Nessuno potrà tenere tra le dita l'acqua che nasce dalle alte vette. Poi va bene, ho capito. Salta a piedi pari questa solfa e tira avanti. Padre, è talmente bella, fragile, delicata, una ninfa dei boschi, una creatura straordinaria e strana. Strano il suo cantare, strano quel ridere così innocente e contagioso, tanto che attorno a lei i ragni si vestono di sete e le ortiche fioriscono di azzurro come i calici dei giacinti, mentre io sono solo un orso che dimentica l'ora e smarrisce la strada di casa. Cosa potrei offrire a una creatura simile? Il padre, scuotendo il capo con un sorriso appena accennato. Dunque, sei proprio deciso a far impallidire i santi del paradiso, ricominciando da capo con i tuoi piagnistei sulla rinuncia e sul dolore sublime? Perché invece di filosofare non accendi il cervello per capire come avvicinarle e fatti accettare? Per te è facile parlare. Davvero pensi che io non sappia niente della vita e dell'amore? Pensi che per me sia stato tutto rose e fiori?
prima di comprare la bottega, io e tua madre insieme, insieme intendi? Noi due soli, senza l'aiuto di nessuno, con una cesta di canne, di palude foderata di pelle di lupo, una coperta di lana di pecora sbiancata con la cenere, secchi e secchi di latte di capra, abbiamo cresciuto 7 figli, che sono 7 perle. Io e lei insieme, dallo spuntare del sole fino a sera, insieme abbiamo mietuto, raccolto e affastellato manipoli su manipoli e covoni su covoni di spighi di grano nel campo infuocato, quando il sole batteva a piombo e si sentiva soltanto stridere il canto dei grilli. Tua madre lavorava come un uomo, senza rizzarsi un momento, senza mai accostare le labbra alla borraccia. Finito il grano, andavamo a sarchiare, a sappare, a podare i vidi, raccogliere le olive e una volta cresciuti i figli abbiamo comprato anche la casa perché l'amore riempie di olio la lampada. Con questo intendo dire che l'abbondanza come la fortuna non crescono, non scendono dal cielo, bisogna cercarle. Se ti ostini a non farti avanti e non parlare, ci parlo io. Non ho bisogno di un imbonitore, ma pensandoci bene è vero. Devo seguire la voce del sangue per liberarmi di questo peso. Prima mi decido, o meglio è. Sia lodato! Alleluia! Rispose Gian Maria alzando le braccia al cielo. Il giorno seguente, sulla bocca del tramonto, mentre le greggi sfilavano verso gli stabi, sollevando una nuvola di polvere dorata, di Sippo in groppa al cavallo si mette in attesa nel fosso e resta lì masticando semi di girasoli. Quando lei appare da lontano, inizia a cantare pensieri d'amore, accompagnandosi con il suo flauto di canna, e mentre soffia melodie antiche e sempre nuove, la contempla. Sera dopo sera, con il freddo e con la pioggia, coperto dal suo mantello di lana grezza, l'aspettava, guardandola da lontano, senza parlare, senza osare avvicinarsi. Andò avanti così per molto tempo, finché il cuore di Ecate si intenerì. Una sera, al lume della luna, sorridendo, si avvicina e gli offre l'acqua della sbabrocca. Il primo sguardo degli amanti è come il seme nel campo del grano. È la luce dopo il buio, è il fiore nell'albero della vita, l'attimo che separa l'estasi dal sogno. Non servono parole, non serve interrompere il silenzio dell'infinito. Dopo aver bevuto un sorso, con le mani che tremano, Lisippo le restituisce la brocca. Non l'aveva mai vista così da vicino. Ecate era lì, bella come un angelo, bellissima e tenera. Aveva una leggera cicatrice sulla fronte a forma di stella, all'interno di un cerchio. Cicatrice che lui non aveva mai notato prima. Mentre si tratteneva per non sfiorarle la fronte con le dita, lei, abbassando con malizia le lunghissime ciglia da cerbiatta, rompe il silenzio. Cosa fai qui ogni sera tutto solo, menestrello? Il ragazzo, ancora sospeso sul volto di lei, ascolta incantato il suono della sua voce, voce che era dolce come i tramonti in autunno. Più volte prova ad aprire bocca, ma dalle labbra non escono parole. Il chiarore perlaceo della luna, splendendo, trasfigurava la selva e tutte le montagne attorno erano coperte da uno strano languore. L'unica cosa che svettava oltre lo splendore degli alberi era la torre del castello, mentre nell'aria galleggiava soltanto quel pericoloso lunghissimo silenzio. In quella immobilità estatica, quel silenzio sembrava arrivare dalle lontane stelle, quasi per indurre l'anima a prendere il volo. Non rispondi, riprende la giovane, parlami, dimmi anche solo una parola. Perché mai non vuoi parlare? Svelimi la pena del tuo cuore. Finalmente Lisippo, come risvegliatosi, a stento riesce a dire: canto. Dunque eri tu a cantare. Eri sempre tu nel silenzio della sera, lanci la eco della tua canzone. Io credevo fossero i canti alati che le donne fanno echeggiare lungo le rive del fosso, intanto che battono i panni sulla pietra. Dimmi, menestrello, non hai null'altro da fare? 1100 cose potrei fare,
ma preferisco cantare attraverso i sentieri nascosti nell'ombra selva del mio amore. Per te canto, ebbene sì, è te che cerco tutto il giorno camminando appresso la tua ombra. Per te sola invento 100 e 1000 canzoni che tu neanche in sogno ascolti. Ecate, vedendolo tremare, poggia la brocca in terra. Per me? Canti per me, menestrello? È tua la voce carica di pathos che a volte sento correre nell'aria come un fremito. Tuo quel canto melanconico, struggente e solitario, come quello dell'usignolo che canta avvolto nelle tenebre. Certe volte, quando vado ad attingere acqua, più forte del mormorio delle foglie, più forte del canto degli uccelli, dello scricchiolio delle vecchie ruote del mulino, più forte dei colpi monotoni dell'ascia dei boscaioli, mi pare e non mi pare di sentire un sussurro vibrante uscire dalle fratte. È un'armonia, un'orchestra di sogno che produce un mana dolce e profondo. È tuo quel sospiro che si cela dietro gli alberi, menestrello. Sei tu il poeta, il genio creatore che bussa al cancello dei miei silenzi. Sono solo uno strumento fermo ai margini della strada dove tu cammini. Dalle prime luci dell'aurora fino al tramonto, dimentico del mio lavoro, scrivo nei petali di fiori il tuo nome. Vivo e respiro soltanto per dipingere per te i colori dell'arcobaleno. Un vento nomade mi spinge dietro i tuoi passi, dietro le tue orme. I miei desideri, le mie gioie, le mie pene, ogni cosa trova il suo giusto valore soltanto guardandoti. Ti prego, fammi un piccolo spazio nel tuo meraviglioso universo, zeppo di lucciole, stelle, mia regina. Tienimi per mano nella notte negra, liberami dalla disperazione di non vederti, prendimi per mano e portami con te. Dunque sei tu che mi guardi, nascosto dietro le pale del mulino, fuori la mia casa e al mercato, alla messa, ovunque vai. Cammino lungamente per seguirti, per guardarti anche da lontano. Ti guardo finché mi perdo nella tua ombra. Ma se sei tu quel fremito che sento e che mi segue, quale oscuro sentiero hai percorso? Quale buio labirinto della foresta hai attraversato, amico mio, senza farti vedere? Ti prego, se torni ancora nei pressi della mia casa, non rendere vana la tua corsa, non scomparire nel bosco, lieve come un sogno. Fermati, menestrello, canta ancora per me senza nasconderti. Vorrei, ma non ci riesco, non so perché. È come se in te si nascondesse la dolcezza di ogni fiore, il canto di tutti gli uccelli, la luce di ogni lucciola. Se un giorno non ti vedo anche solo da lontano per me, non cade la fresca rugiada dai rami degli alberi. E, parimenti, ho paura di parlarti. Ho paura di interrompere il mio sogno. Certe volte vorrei costruire una capanna di frasche e restare avanti la tua porta. Scrivere canzoni d'amore e poi cantare per te tutta la notte. Sentire la eco ripetere il tuo nome all'infinito. Ma poi fuggo e non so il perché. Io stesso ho forgiato questa assurda catena. Adesso che l'ultimo anello è saldato, mi proverò a seguirti senza più fuggire. Dunque, mi stai dicendo che come i poeti antichi consumi candele e candele durante la notte per comporre versi d'amore per me e per me sola? È così, menestrello? Disse Ecate sorridendo. Sì, pensi che ho qualche speranza? Ecate e Lisippo da quel giorno presero a frequentarsi fino a diventare inseparabili. Insieme vagabondavano nella foresta, andavano nei boschi a cogliere funghi, bacche, fiori. Ecate incoronava il giovane con ghirlandi di erica, poi ridendo iniziavano a correre su e giù per la macchia, per i prati, tra i sassi e i giunchi della sorgente. Con il sole e con la luna, appena era possibile, erano sempre insieme. Se la sera era freddo, avanti le pale del vecchio mulino accendevano un fuoco e restavano lì a guardare le stelle brillare. Ecate gli insegnava a riconoscere le costellazioni. Lisippo la sera portava un fagotto di creta. Insieme modellavano, creavano, inventavano cavalli, bambole, balocchi, sempre nuovi, che poi cuocevano al sole. Prima di incontrarla era come se avessi i sensi intorpiditi. Guardava tutto senza vedere, senza godere di nulla. Si
Invece da quando erano insieme, Lisippo guardava il mondo con occhi pieni di meraviglia. Ammirava ogni cosa come fosse il suo primo giorno sulla terra. Ascoltava lo zufolare del pastore, il canto dell'aratore, contemplava il tramonto negli occhi di ogni bambino. Sempre più spesso pensava alla vita che avrebbero avuto insieme, alla casa, ai figli. Una sera di maggio erano seduti sulla roccia aspettando che si alzasse la luna dei fiori con la sua aurea incantata. Ecate, nell'attesa, con occhi profetici seguiva il sole che calava lontano sul mare. Esattamente in quel momento magico, Lisippo, porgendole un anello da lui stesso cesellato, finalmente le chiese di sposarlo. La giovane, vedendo il suo sguardo innamorato, lascia volare nell'aria un sospiro, poi avvicina le labbra tenere come fiori di campo alle labbra di lui e con un velo di malinconia sul volto sussurra piano. Se un giorno decidessi di sposarmi, se potessi farlo davvero, è solo te che vorrei, ma devo e voglio essere onesta, non posso legarti a me. Che dici? Perché mai? Perché io non dovrei essere qui e non ci resterò ancora per molto, amore mio, io non sono quella che sembro. Il mio spirito dimora lontano da questa terra e anche se le mie parole non sono altro che i tuoi pensieri e i tuoi pensieri non sono altro che le mie speranze, in vero, io non sono come mi vede il tuo cuore innamorato. Noi saremo uniti sulla via dell'universo. Il nostro amore, che non può essere nascosto, fa parte della volontà infinita del Creatore. Che significa? Che vuoi dire? Solo che il rito del matrimonio, come lo intendi tu, per me non ha nessun significato. Inoltre, non posso né voglio illuderti. È scritto nel mio destino che non ho molto tempo ancora. Non posso più restare. Questa non è casa mia. Devo andare. Non sono quella che credi. Non appartengo a questa terra. Nulla mi lega qui. Quando si alzerà il vento dell'addio, dovrò seguire la marea incessante e andare. Senza barca remerò in acque senza spiagge, al di là di ogni barriera, di ogni stella, in foreste sparse di comete. Che dici? Da dove vieni? Chi sei? Chi? Chiede spaventato il ragazzo, cercando i suoi occhi nella penombra. Dove andrai da sola quando la neve si scioglierà dai monti? Ovunque mi porterà il sentiero. Unica cosa che posso dirti è che non sono figlia della donna che tutti credono mia madre, Rosaria. Anche se era con me nella cripta sotterranea dove mi ha trovato Anselmo. Ma il parto, il sangue. Non c'è stato nessun parto né sangue. È stata solo un'illusione, una visione arcana di Anselmo, il riflesso dell'unica scena possibile, come avviene nei sogni. Ma allora la morte di Rosaria? Rosaria aveva consumato, finito tutto il suo tempo terreno. È tornata al Creatore, nient'altro. Tu eri lì e non sei un'illusione. Sì, ero in quell'alveo di pietra, la famosa caverna scavata nella montagna, custodita da feroci guardiani. Venivo dai labirinti del futuro. Dopo un faticoso cammino iniziatico, stavo raggomitolata tra le viscere della terra e l'infinito, tra gioia e dolore, alla stessa maniera dei corpi celesti incandescenti che rotolano nello spazio apparentemente impazziti. Ascoltami, la vita nell'universo è un continuo movimento. A volte ci sono cose che sembrano incomprensibili, pure se illuminati da certezze assolute, ma non sempre è possibile comprendere la verità. Ci sono fenomeni che apparentemente non hanno spiegazioni. Non bisogna pretendere di capire tutto. L'uomo crede di sapere, ma non sa nulla. Quando comincia a comprendere, a vedere una piccola fiammella di luce, allora fatalmente deve scomparire dal mondo dei mortali, poiché spirito e materia sono inconciliabili. La vera forza sta nell'umiltà. Molti sono i misteri del cosmo, delle stelle. Io posso rivelarti che quel giorno, prima che arrivasse Rosaria, stavo rientrando dal viaggio intrapreso tra mille fatiche e difficoltà. Avevo volato dai cieli più alti a quelli più bassi, per enormi distanze sconosciute, per un tempo senza fine. Nel ritorno, dopo aver attraversato il cielo e la terra, sono caduta. Sei caduta nella caverna.
La caverna, in vero, è un'antenna dei cieli, una delle piattaforme con torre di avvistamento costruite artificialmente dagli architetti divini. Immagina delle scale per arrivare al cielo, con in cima un tempio sostenuto da 1.000 colonne, in tutto simile alla camera dell'oracolo. Nel suo interno sono custoditi oggetti sacri, come l'uccello divino che serve ai messaggeri degli dei per il ritorno nel caso di una caduta, come è successo a me. Il mio spirito antico era pronto per ritornare di stella in stella alla casa celeste, dalla grande Dea Madre. Mi stavo preparando, conoscevo la formula a memoria, ma quando ho visto il corpo di Rosaria e con esso la possibilità di rimanere, non so perché, io che venivo da un non luogo e aspettavo il mio navigatore, ho deciso di restare ancora un poco su questa terra, percorrere come una farfalla di fiore in fiore, sotto queste spoglie, o magari solo per capire qualcosa di più sulla affascinante tribù degli uomini e condividere con essi le mie conoscenze. Per non dimenticare chi sono e da dove provengo, ho scritto il mio nome nel fango assieme alla formula magica del rientro che ho inciso sopra una colonna di pietra. Ma forse la verità vera, l'unica verità, è che sapevo che ti avrei incontrato. Tu eri già nascosto nel mio cuore. Ogni giorno ascoltavo il calpestio dei tuoi piedi sopra le foglie secche. Ascoltavo la eco degli zoccoli del tuo cavallo infrangersi sulla selva. Tu sei sempre stato nei miei giochi, quando impastavo con l'argilla una figura umana, non facevo altro che plasmare e riplasmare il tuo volto. Eppure, quando il mio tempo sarà finito, devo tornare. Ma che dici? Non capisco più niente. Tornare? Dove? Quando? Come? Perché? Da dove sono venuta? Immagina il ciclo di crescita di una spiga di grano. Quando il seme cade e marcisce sotto la neve, perde la propria forza, pure da quel seme potrà nascere solo una nuova spiga, nessun'altra pianta. Una spiga che racconti, che mi vuoi dire? Che devo tornare a essere quella che ero. Anselmo, lo sa chi sei? Lui, nonostante avessi intuito tutto, è stato più di un padre per me. Mi ha dato una culla di calce e mattoni, mi ha amato, nutrito, cresciuto, curato. Pure se gli voglio un mondo di bene, lo devo lasciare. Il mio destino è ritornare alla montagna sacra, nella regione Iperborea, da dove sono venuta. Per farlo devo ritrovare la formula che ho inciso nella roccia della grotta, dove Anselmo mi ha raccolto, la caverna che pare scomparsa nel nulla. Devo tracciare sulla terra quei segni se voglio che l'uccello divino che mi ha portato torni a riprendermi. Ogni giorno vedo riflesso nel fossato e in ogni pozzanghera tra i verdi capelli delle canne in fiore il mio ritorno. Ogni giorno sento salire dal fango le antiche voci degli antenati, testimoni che mi hanno accompagnato in questo viaggio. Notte dopo notte mi chiamano bussando ai vetri della mia finestra. Non so quando avverrà il ritorno. Le voci dicono che appena i raggi blu e i raggi rossi entreranno in contatto, nel buio più fitto di una notte, mentre sulla terra uomini e gregge dormiranno, una tempesta bucherà il cielo livido. Sui monti i lupi ululando invocheranno la luna e alla paludi i giunchi specchiati sull'acqua vedranno scendere le stelle. In quel momento io me ne andrò come una piuma per l'aria. Lascerò questa terra che gira attorno al sole, ruotando su se stessa, ed entrerò in un turbine simile a una grande nuvola ammantata da lampi di fuoco. Dentro quell'alone splendente mi spoglierò di queste vesti e, fuggendo indietro nello spazio, scomparirò alla tua vista. Quando questo avverrà, nessuno potrà farci niente, nessuno, neanche tu, amore mio. Di Sippo sentì una fitta al cuore, ma sperando che il suo strano racconto fosse solo una sorta di gioco tra amanti, disse: Se questo deve avvenire davvero, se devi proprio andare, allora portami con te. Ho sempre pensato che le tue palpebre trasparenti, il tuo sguardo, la tua bocca, i tuoi occhi di fiamma, la luce che avvolge i tuoi capelli di seta, i fiori che si inchinano davanti al tuo passo fermo e sicuro,
Tutto mi racconta che c'è un potere magico che ti possiede, quasi un potere divino. Lo so, tu nasci da un seme che non è terreno, un luogo che non è di questo mondo. Dolce sconosciuta, se come gli uccelli anche tu sei figlia del sole, se davvero è così, portami con te nella tua casa all'altra sponda dell'universo, oltre la riva della vita e della morte. Lei, accostando le labbra alle sue, gli impedì di proseguire. Poi gli prese le mani e, chinandosi a versare baci e parole come dentro un calice, sussurra: volentieri ti porterò con me. Per ora non è possibile, amore mio. Quando il cielo mi chiamerà, non potrò più indugiare. Restare sarebbe come cristallizzarsi, bruciare, raggelarsi in altra forma. Ma volevo che tu sapessi. Ho messo la mia vita avanti ai tuoi occhi, dal principio alla fine, senza nulla nasconderti. Ora che sai tutto, puoi decidere se restare con me oppure lasciarti. Non potrei mai lasciarti. Ascolta, noi siamo stati felici e lo saremo ancora. Anche il più breve istante di felicità nell'esistenza di ognuno ha un prezzo. Qualsiasi cosa mi capiti, tu non ascoltare nessuno, ricorda solo quello che dico adesso. Questo nostro amore, questo amore che dopo innumerevoli nascite e innumerevoli morti ha tornato, le nostre costellazioni che in questa era non si dovevano incontrare e invece si sono scontrate, ebbene, questo amore grande e sconosciuto, amore senza forma, che non può essere dipinto, non può essere raccontato, non può essere imprigionato, questo amore che ci ha unito in altre vite ci unirà ancora. Anche se non ricordi le età passate, posso dirti che quando la terra emerse dal mare salutando il sole, noi già eravamo insieme e insieme siamo rimasti fino al tempo del diluvio e sarà ancora così. Abbracciando passato, presente e futuro, quest'amore ci unirà nuovamente in altre vite. Noi ci separeremo per un tempo limitato, il tempo di un respiro, un soffio dell'universo. Uniformando le nostre vite nella vita della natura, in un subito ci riuniremo e nessuno riuscirà più a separarci. Nessuno, neppure la morte del corpo, sarà in grado di impedirci di continuare a vivere assieme. Nel silenzio sentirai i miei passi, i miei bracciali tintinnare e il mio cuore battere all'impazzata. Ma io voglio te ora, voglio solo te nel bene e nel male. Parli di cose che vanno al di là della mia comprensione. Hecate lo guarda a lungo, pare esitare, poi si decide. Muovendo appena le labbra, sussurra un'invocazione. Intanto che i suoi occhi fissavano un vuoto lontano e la stella sulla sua fronte si era accesa come scossa da dolorose contrazioni, mormora parole incomprensibili. Poi, abbracciata al collo di lui, lo tiene stretto, stretto finché preme il pollice sulla sua fronte. Una sottile cicatrice si forma sulla pelle del giovane, una cicatrice a forma di stella all'interno di un cerchio. Quando sarai stanco di aspettarmi, amore mio, quando ti parrà di non avere più speranze, ricorda che il tempo non esiste, il tempo è solo un'illusione. Se vogliamo elevare il nostro amore innalzandolo al di sopra della materia di questo mondo, dobbiamo comprendere che spazio e tempo scompaiono avanti l'eternità che ci attende. La vita e la morte sono come le onde del mare, che impregnati della stessa identica energia, non conoscono interruzioni in quanto scaturiscono dallo stesso moto immortale. Ogni 1.000 anni luce, il sole, la luna e questa terra, con tutti i pianeti, trascendono i loro limiti. Varcano la soglia dell'infinito e si alienano per essere per qualche istante una sola cosa con il tutto. Dopo quell'istante di unità cosmica, completa e felice, si separano di nuovo e aspettano il trascorrere di altri 1.000 anni luce per incontrarsi ancora. Tu e io, come il sole e la luna, siamo senza tempo, ascendiamo semplicemente al futuro. Perciò tu sei e sarai per sempre il mio eterno compagno. Per ricordare questa promessa ti basterà toccare il segno sulla fronte. Lisippo, ridendo, si accarezza la fronte,
cieco di desiderio e di passione, prende tutto come un gioco. Nella sua frenesia promette senza comprendere quelle parole oscure, invero molto strane. Che segreto custodisce Ecate? Cos'è quella forza caotica e travolgente che la spinge verso una fatalità che non può e non vuole governare? Di chi sono le voci? Di chi è figlia? Da dove viene? Dove deve andare? In quale montagna sacra? Chi deve arrivare? Chi, stordito, continua a ripetere gemendo: sposami. Non importa chi sei, non importa se sarà per un anno, per un giorno o per un'ora soltanto. Voglio te per tutto il tempo assegnatomi dal destino. Dopo di te, che un bianco lenzuolo copra la mia agonia. Sposami, sposami, amore mio, sposami subito. Con questo segno sulla fronte io ti ho scelto come eterno compagno. Davvero? È come se fossimo sposati? Giuro che non te ne pentirai. Con me sarai libera di andare dove vuoi, dal monte al piano. Ti insegnerò a cavalcare. Potrai ritrovare finalmente la tua caverna, anzi, se vuoi, andremo insieme a cercarla. Lisippo giaceva nel suo pagliericcio con gli occhi spalancati nel buio. Si accarezzava la piccola cicatrice sulla fronte. Nella sua mente mille pensieri diversi. Il cuore gli batteva forte, pensando a Ecate, ai suoi occhi profondi, a quando gli correva incontro scalza chiamandola a gran voce, a come gli si appendeva al collo assuffandogli i capelli in quell'antico gioco sempre uguale. Per salvare il suo amore, infine, aveva dovuto accettare di non parlare più di matrimonio, ma non si rassegnava, non poteva rassegnarsi. Continuavano a vedersi, ad amarsi, a consumarsi di baci e carezze nel boschetto di noci, sopra un soffice letto di musco, alle falde del Montecchio. Ma a lui non bastava più. Voleva una famiglia vera, una casa. Voleva dormire accanto a lei ogni notte. Raramente si azzardava a parlare del loro futuro, perché più il tempo passava, più si rendeva conto di quanto lei fosse in attesa di qualcosa o qualcuno. A volte, quando era seduta sotto l'albero di melograno accanto al pozzo, a intrecciare la paglia con la greta e il muschio, inventando strane creature alate, la sentiva parlare da sola e, quando era sicura di non essere vista, disegnava sulla roccia una stella a cinque punte all'interno di un cerchio e altri cerchi concentrici in terra, finché, dopo aver gridato il suo nome, formulava a voce alta domande misteriose. Nonostante le sue stravaganze, Lisippo non perdeva la speranza. Un giorno Ecate si presenta al laboratorio. Invero non andava quasi mai a trovarlo quando lui lavorava nella bottega del padre, ma quel giorno era particolarmente raggiante. In braccio aveva un bellissimo bambolotto di terracotta con le sembianze di Lisippo, i capelli di paglia tinti con petali di papavero rosso. Sorridendo, inizia a cullare il bambolotto mimando un'antica danza matriarcale, mentre con un filo di voce cantava una ninna nanna dolce, dolcissima. Alla fine disse: amore mio, presto avremo un cucciolo, un figlio nostro e delle stelle. Lo chiameremo Sirio. Noi tre insieme viaggeremo dentro una nave volante dove nessuno potrà raggiungerci. Lisippo, quasi spaventato da tanta felicità, non fa caso alle sue strane parole. Non poteva essere più felice. L'afferra per la vita, la solleva piano baciandola sulle labbra. Con l'arrivo del bambino, finalmente Ecate avrebbe accettato di sposarlo. Avrebbero avuto una vita, una casa, una famiglia. Già sognava le sere d'inverno con i monti ammantati di neve. Sognava di scaldarsi avanti un fuoco di ciocche e mangiare carne arrostita tagliata a grandi tranci. Sognava il bambino che dormiva nella culla accanto al camino, mentre loro se ne stavano seduti fino a tarda notte ad ascoltare la voce della foresta. Ma il destino aveva in serbo per lui altri disegni. Felice com'era, con la certezza che il bambino, la loro vita, che con il bambino la loro vita sarebbe cambiata per sempre, gli sembrava che il tempo non passasse mai. Contava i mesi che si susseguivano uno dopo l'altro. Poi iniziò a contare i giorni e le ore che mancavano all'arrivo di Sirio. Una notte, era il 3 di dicembre, numero magico, mancavano ancora 2 mesi al parto.
All'improvviso Lisippo viene svegliato da un leggero rumore e dà la sensazione che qualcuno gli aveva sfiorato la fronte con una carezza. Indeciso, siede sul letto. Infine si alza. Per tutto un pungente profumo di terra bagnata. La pioggia era caduta a fagotti. Dalle caterette aperte del cielo i lampi, simili a serpenti de brace, giocavano a rincorrersi da un'estremità all'altra del firmamento, per poi nascondersi scintillando come diamanti liquefatti dietro la sua finestra chiusa. Per uno strano impulso apre i vetri. Subito avverte sul capo un battito di ali. Un attimo dopo, sul davanzale si posa la civetta messaggera, senza cantare. Resta lì immobile a guardarlo con gli occhi gialli spalancati, mentre i tuoni lontani ancora gemevano uguali a giganti feriti, nascosti nelle tenebre. Il rapace notturno, dopo un ultimo sguardo, riprende il volo sparendo nella foresta. Lisippo, inquieto, si chiede il significato di quell'incontro. Di malavoglia chiude le imposte e torna a letto, ma non riesce a dormire. Si gira e si rigira a lungo finché avverte come un suono. Qualcuno graffiava i legni della porta. Nervoso, pensando che era una notte davvero strana, si alza di nuovo, apre. Poggiato sul primo gradino, il bambolotto di terracotta. Incredulo, Lisippo lesto lo raccoglie e correndo esce all'aperto sperando di vedere Ecate, ma la via era deserta. Il fabbro conosceva bene il legame intimo della sua donna con la tempesta. Sapeva quanto amava il temporale. Amava l'odore del petriccore sulla terra secca. Più volte l'aveva vista abbandonare il caldo del focolare. Aveva visto indossare il lungo gabbano del padre, nascondere i capelli sotto il cappuccio e correre incontro alle nuvole fioccose della tormenta. A stento, allo stesso modo, correndo incontro alla grandine, ai fulmini, al baluginio dei lampi della tempesta. Già alle prime gocce di pioggia si agitava per casa come un fantasma, finché fuggiva per finire la sua fuga rannicchiata sempre nella stessa pietra scavata come una culla su una piana del Montecchio. Restava immobile per ore, con gli occhi stralunati e una luce febbrile nello sguardo. Quasi si mettesse in contatto con la creazione, ascoltando la musica dell'acqua. E quando a volte lui, preoccupato, la raggiungeva, lei con il cappuccio orlato di neve o di pioggia calato sulla fronte, sollevava appena il volto sussurrando: «Lo senti anche tu, amore mio, il canto delle stelle?» Con la pioggia ogni stella diventa acqua e si scioglie assieme al suono silente del flauto della tormenta. La canzone delle stelle è pura musica. Musica che eternamente sgorga dal cielo. Le sue gocce sono uccelli senza ali che scendono dagli occhi degli dèi, cadono, ma non possono più risalire, come è successo a me. Lassù, dove il sentiero non ha fine, nella grande casa di cristallo, c'è un mondo magico che scende fino a noi dentro l'anima di ogni goccia, e dentro quell'anima che trema con un velo di brina, c'è il pianto di un bambino sperduto. Un bambino caduto per caso su questa terra. Qualsiasi meteora attraversa l'atmosfera terrestre la incantava. Lo screpitare della pioggia sul folto fogliame degli alberi, il brontolio del tuono attraverso la macchia, il gemito del vento, e quando il temporale finiva, mentre aspettava l'arcobaleno, ascoltava la voce del fosso, il gracidare delle rane, il frinire delle cicale, le strida degli uccelli che come ombre ultraterrene apparivano nell'atmosfera densa di umidità. Era l'attesa di quelle immagini surreali ad agitare, sconvolgere la profondità della sua anima. Ecate, che guardava sempre in alto, che aspettava chi? Il bambolotto lasciato avanti la porta, che messaggio nascondeva? Al primo chiarore antelucano, Lisippo prende il cavallo e sale al mulino. Il respiro del fosso faceva danzare la foschia che usciva a grappoli dalla rupe, dai solchi appena arati, dai prati umidi di pioggia e seppelliva tutto, vigne, seminati, stalli, fienili. Solo la punta del cimino, il vulcano addormentato da millenni, emergeva con la sua parrucca di nebbia da quel nulla livido. Quasi che un pittore folle,
L'avesse appena pitturato con la lacca di Garanza pestata assieme alla madreperla di Oriente. Di Sippo trafelato, per arrivare prima, prende la scorciatoia e si lancia in una folle cavalcata tra gli sterpi pietrificati dal gelo. Passa sotto le ombre contorte degli alberi, che sembravano spettri spaventosi. Entra nella radura, sale il dirupo. A ogni curva i ciottoli del sentiero sotto la spinta degli zoccoli franavano, finendo nella scarpata sottostante. Solo quando la strada diventa davvero ripida, rallenta la corsa e per non schiantare il cavallo, di tanto in tanto lo mette al passo per fargli prendere fiato. Nuvola, stremato dalla fatica, luccicava di sudore, ma il cavaliere, pur sintetizzato dal freddo, continua a spingerlo finché, arrivata alla curva del costone roccioso, nei pressi del mulino, smonta e procede a piedi, tenendo l'animale per le briglie. Il tempo era di nuovo peggiorato. In alto scendeva la neve. A metà costa si mischiava un'acqua uggiosa, insistente, che dal berretto gocciolava sul mantello di lana grezza. Il volto di Lisippa era diventato una maschera, anzi, il mondo intero pareva una maschera di fango e ghiaccio partorito dalla nebbia. Il temporale della notte era stato più violento del solito. Tutt'attorno, nella macchia coperta di bacche rosse, c'erano rami spezzati, tronchi sradicati, e in terra, nello spiazzo dietro la casa, strani segni circolari. Un forte odore di fieno bruciato fuoriusciva dall'erba ferita, quasi che un fulmine fosse caduto a raggiera, falciando tutto. In un subito riconosce, tracciati in terra nel fango con un bastone, la stella a cinque punte all'interno di un cerchio e altri segni ancora, segni misteriosi che parevano tracciati da una potenza sconosciuta. Per quanto guardasse, di Ecate non c'era nessuna traccia. Sulla porta spalancata il vecchio Anselmo, che, impietrito, con le lacrime agli occhi, se ne stava accasciato contro lo stipite. Alle sue domande risponde con un rantolo di animale ferito. Il suo sguardo, pieno di lacrime che tremavano sul ciglio, sembrava fissare qualcosa lontano oltre l'orizzonte. La mia bambina, la perla della casa, se n'è andata. Come è andata? Dove? La tempesta l'aveva portata, la tempesta l'ha ripresa. Lisippo cerca di scuoterlo, ma tutto inutile. Vecchio continua a ripetere meccanicamente: la tempesta. Era già qualche giorno che strani segni attraversavano il cielo. Nel cuore della notte un rumore violento mi ha svegliato e nell'oscurità ho visto brillare uno strano bagliore, una pallida luce che correndo animava il fondo della foresta come una raggiera, ma non era un lampo. Spaventato guardai meglio, il lume balenò ancora fino a diventare sempre più forte e vivido. Continuavo a guardarlo senza capire finché sotto i miei occhi, dardeggiando, si è trasformato in un globo di fuoco che copriva qualcosa che non riuscivo a vedere. Quei raggi luminosi fuoriuscivano dalle radici del buio assieme a mille nuvole di fumo che si gonfiarono fino a scoppiare e mentre i cieli stridevano e la terra tremava, dal buio intonso è apparsa una fiamma e un'altra fiamma ancora. Poi la luce, spinta da un turbine di vento, è svanita, portandosi appresso la mia bambina, lasciando in terra solo cenere. Cos'altro ha visto? Chi l'ha presa? Chi? La potenza misteriosa della tempesta, la stessa che l'aveva portata, l'ha ripresa. Non avere paura, figlio mio, il dolore non uccide. Se poteva farlo, non sarei qui, disse lasciandosi andare in ginocchio sull'erba umida. Più tardi, a valle, quando il sole cominciò a riflettere la luce bucando la foschia e le stoppie brillavano come fili d'oro, tra sole e nebbia a ogni passo si materializzava tra ombre striate e tremolanti qualche vana apparenza. Di Sippo, con il mantello sferzato dal vento che gli vorticava intorno, gli occhi velati di lacrime cocenti, singhiozzando, correva a braccia aperte incontro a quelle parvenze. Ma erano solo forme opache che attraversavano la luce del sole prima di dissolversi in un alone dorato, o più raramente dietro quelle ombre si celavano poveri cristi, contadini che con i calzari infangati
potavano alberi e viti, che a loro volta piovevano lacrime trasparenti. Dove era andata Ecate? Dove? Lisippo, alla fine del giorno, aveva lasciato il cavallo e, come un sonnambulo, cercando di raccogliere le idee, i ricordi, le impressioni, avanzava lungo sentieri sconosciuti, cercando il suo amore, cercando la ragazza che sapeva di grano, di spigo, di fiordaliso. Gli mancava così tanto. Voleva sentire il sapore delle sue labbra, voleva affondare lo sguardo nel suo sguardo, voleva. Ecate, gridò il suo cuore, figlia delle stelle, torna da me. La notte si avvicinava. Il suo pianto ricordava un coro di donne che vegliano corpi senza vita. Persino gli spiriti notturni si fermavano sotto gli alberi ad ascoltare i suoi gemiti. Ma lei dov'era? Dove gli occhi grandi, pietrificati, occhi che al buio conoscevano il volto delle stelle? Dove sei? Urlava. Dove è finito il tuo grande amore, un amore che ha vagato solitario attraverso ere e mondi sconosciuti in cerca di me e di me solo? Dove sono i regni non ancora creati? Dove la dimora celeste con i nuovi cieli e le nuove terre che mi hai promesso? Sirio, il mio bambino, mio figlio, dove nascerà? Chi si prenderà cura di lui? Tu che insieme alla brezza dell'alba danzavi al ritmo delle vibrazioni della terra e scrivevi versi d'amore sull'acqua, tu che hai sussurrato al mio orecchio meravigliosi segreti come fa il vento con i gigli, alla stessa maniera di quel vento nomade sei scomparsa senza lasciare la eco dei tuoi passi. Come posso vivere da solo? Come? Erano grida, gemiti, lamenti che si confondevano con le note di uno strumento suonato da qualcuno nella valle sottostante. Quelle tragiche note a loro volta sembravano l'ansito di un fuggitivo perso nel bosco, assieme al gorgheggiare di un usignolo. Restò così in dormiveglia finché vide la luna impallidire fino a perdersi nel chiarore dell'alba, assieme alle stelle che non avevano ascoltato il suo salomonico grido di dolore. Nessuno al paese sapeva dove fosse finita la giovane che sentiva cantare la luna. Era forse tornata dalla dea madre, portando con sé il bambino di Lisippo, lui che sognava un amore possente, eterno. Amore che invece si era sfogliato come una rosa appassita nella tormenta, tra la neve e la bruma. Tornerò, aveva detto Ecate, tornerò e ti prometto un'altra vita. Tutti sanno che le persone andate non tornano più, ma lei aveva promesso. Ci incontreremo ancora, oltre il regno delle ombre, in un sentiero azzurro dove il tempo non esiste. Ci incontreremo e avremo un'altra vita. Dopo molte lacrime, dopo averla cercata dappertutto, per quel giuramento, per quella promessa, quel patto misterioso, ogni sera restava ad aspettarla alla finestra e al buio, nella notte livida, guardava le stelle chiamando per nome Sirio, il suo bambino mai nato. A volte, mentre lo chiamava, gli pareva di sentire correre nell'aria l'eco di una risposta. Allora, come impazzito, continuava a chiamarlo. Lo chiamava quando, dopo la pioggia, disegnava con le gocce morte sopra i vetri pupazzi alati che Ecate costruiva con l'argilla. Chiamava suo figlio ogni volta che trovava un pulcino di merlo caduto dal nido. Lo chiamava nella certezza di essere nato troppo presto o troppo tardi per giocare con il suo bambino. L'unica amara consolazione era correre nella camera che aveva preparato per Sirio, dove dentro la culla, al centro della stanza, c'era il bambolotto di terracotta con i capelli di paglia tinti di rosso. Era tutto quello che gli era rimasto del suo sogno. A volte si soffermava a pensare: se Sirio fosse qui, magari mi sta cercando, forse sta venendo da me, io non sono ancora pronto. Sarò mai pronto? Con questa nostalgia terribile, aveva costruito per lui avanti la sua casa una culla di muschio con le liane della vitalba che teneva sospesa ai rami degli alberi e la sera lo guardava dondolare spinta dalla brezza. Per il suo bambino inventava bacchette di sughero senza remi né vele, sciabole, spade di legno, di
di ferro. Quella cera motellava uccelli, mille uccelli ciechi e senza ali, che come lui non sapevano e non potevano volare. Dopo un grande dolore qualcosa resta sempre, qualcosa di bello che galleggia nel periglioso mare sopra un'effimera zattera trascinata dal vento. Così nel suo delirio Lisippo, per quella promessa, trascinava le ore di attesa, i giorni e le lune, 100, 200, 1000. Mille più lune si erano sfogliate come margherite, come ciclamini rossi sull'acqua del fosso, come lucciole. Ormai Lisippo non le contava più. A volte confondeva lo splendore dell'astro della notte quando illuminava la distesa nervosa dei monti. Lo confondeva con il sole, lui che non aveva mai superato il nodo del dolore ed era così tanto vecchio da non riuscire più a far cantare il martello sull'incudine infuocata. Sempre più spesso ripeteva con gli occhi stanchi delle continue veglie, ripeteva una processione di spettri che gli facevano compagnia. Gli anni annullano le forze dell'uomo, ma non possono distruggere i suoi sogni, né possono indebolire l'amore. Per quei sogni non posso morire. Nonostante quella verità, viveva la sua giornata con la strana sensazione di essersi dimenticato qualcosa, anche se per lui ormai era difficile ricordare. L'unica certezza era che stava aspettando qualcuno e mentre guardava le api ronzare, sempre ripeteva a se stesso: non ricordo chi ha detto che il tempo non esiste. Non esiste il tempo, ma è solo un'illusione della mente. Pure ci doveva essere dell'altro. Chi aspettava? Chi? A volte, quando chiudeva gli occhi, gli sembrava di stare nascosto dietro una balaustra di rovi, in sella a nuvola, lassù, sulla piana sacra, avanti il vecchio mulino. Anche lassù aspettava qualcosa o qualcuno, con gli occhi pieni di sole, aspettava a lungo. E poi, niente lo interessava. Notte e giorni erano uguali. Passava il tempo dietro la finestra a guardare le cadute di foglie, le cadute di neve. Guardava il ramarro, i piccioni che bevevano l'acqua del fosso, le cornacchie, beccare le more. La notte era diventata troppo lunga. Girandosi e rigirandosi nel letto, restava ore sveglio in attesa dell'alba. Per tenere compagnia alla mente affinché i suoi pensieri non evaporassero, ripeteva: notte, accorcia le tue ore, tu sonno, toglimi a me stesso, sonno, vieni attraverso i cancelli della morte, vieni a chiudere le mie palpebre di dolore. Da quanto tempo sto aspettando la mia dea, la mia donna? Deve scendere dalle stelle. Ha giurato di venirmi a prendere assieme al mio bambino mai nato, Sirio. Mi manca il mio bambino, mi manca la madre, mi manca. Questa attesa non finisce mai, questa notte non finisce mai. Non riesco più a contare le ore. I giorni, gli anni, la luna e il sole si confondono, così il freddo, il caldo, la pioggia, la neve. Una notte di venerdì, giorno della luna, quando ormai la fucina all'interno del cortile, eppure la casa di Lisippo sembravano avanzi di abitazioni preistoriche. Per tutto regnava il silenzio. Dalle fessure della porta entrava la luna e si posava sulle canizie del vecchio, sulle povere suppellettili, sul gatto che, unico testimone, se ne stava immobile sulla panca di legno, con gli occhi gialli fissi sul nulla. La cicuta velenosa con le ortiche pungenti avevano invasi il giardino, il frutteto. La porta, le scale, il terrazzo erano ridotti male, ricolmi di edera e di vitalba che, attorcigliati come liane, entravano e uscivano curiose dalle finestre, dalla cappa del camino, per scoprire cosa nascondeva la casa del mistero. Cosa c'era oltre le pareti annerite dal fumo e il cornicione che minacciava di cadere? Che c'era? Perché
Persino il vento di primavera che portava l'eco del canto dell'upupa con il profumo dei papaveri e gigli passava giocoso attraverso i vetri rotti di quelle finestre, scuotendo le tele dei ragni e i fiori del muschio. Poi lo stesso vento, ridendo così come era venuto, se ne andava lasciando dietro di sé solo rovine. A un tratto, come un sogno, la folla dei ricordi fuoriesce dall'oblio. Il tarlo del passato aveva rosicchiato il velo che avvolgeva i suoi pensieri. Così rivede una lontana, bellissima notte d'amore. La cosa che ricordava più chiaramente è che c'era la luna di madreperla rosa, mentre il vento agitava le nuvole in un cielo ragnato di lucciole stelle, dove il canto dei grilli si spandeva nell'aria, rompendo quel misterioso silenzio che, galleggiando, pretendeva di avvolgere tutto come un sudario. Non rammentava altro Lisippo. Avrebbe voluto, ma non ci riusciva. Del giovane, focoso fabbro che montava a nuvola, salendo e scendendo a precipizi cimini, non era rimasta che l'ombra. Lui, che scontava la colpa di essere ancora vivo, non ricordava più quanto aveva dormito una notte intera né quando aveva consumato un pasto normale. Seduto avanti al tavolo con un boccale di sidro di mele in mano, mentre la luce di questo mondo si andava spegnendo dai suoi occhi stanchi, l'unica certezza era che non poteva morire. Non poteva scendere nel paese delle anime perché aveva un preciso appuntamento con il destino. Si era appena addormentato quando all'improvviso, in un attimo, separato dai secoli, viene svegliato come tanti anni addietro quando aveva trovato il bambolotto di terracotta sulla soglia di casa. Viene svegliato da un leggero, misterioso fruscio, accompagnato dalla sensazione di una mano che gli sfiorava il volto, ma non riusciva a capire se stava sognando. Ormai il fabbro era così lontano da tutto e da tutti che non aveva più voglia di niente, ma quel brusio continuava a galleggiare nell'aria ed era come se risorgesse dal passato. Si mette in ascolto. Gli sembrava che il cielo e la terra e finanche l'aria notturna fossero impregnati da quel motivo, dalla cadenza appena percettibile, simile a un dolce stormire di foglie in autunno, mosse dalla brezza leggera. Pareva una preghiera mantra, la formula sacra ripetuta all'infinito per proteggere e liberare la mente dalla paura quando vaga senza meta. Ma no, no. Non era la preghiera monocorde del mantra. All'improvviso riconosce in quel suono che faceva vibrare i vetri della finestra una ninna nanna primordiale che lui aveva ascoltato altre volte e che, mai dimenticata, ancora gli riecheggiava nel cuore. Chiude gli occhi. Frammenti di memoria risalendo dagli abissi del passato portano la eco di un canto. Così, da dietro la ragnatela dei ricordi, vede risplendere una luce mentre risente risuonare le stesse note nel cervello. Avanti a lui rivede una giovane che danzava felice con un bambolotto serrato sul petto, danzava cantando la stessa canzone, la stessa ninna nanna dolce, dolcissima, così tanto dolce che persino le stelle, ascoltandola, tremavano di gioia. Vieni sonno, vieni dal mio bambino, fai acquedare i suoi occhi che guardano le stelle. Era una notte di luna, fuori la finestra niente, nessuno. Deluso inizia a piangere, lacrime amare. Vecchio pazzo, ripete passandosi una mano sugli occhi, pazzo, pazzo, che ti aspettavi di vedere chi? Forse speravi che la tua dea venisse in volo dalla città delle 100 porte? Speravi che vestita di tempesta venisse a risvegliare il tuo animo addormentato? Non sai ancora che il vento dei fantasmi si diverta a soffiare sul dolore? Eppure, anche se dentro quell'aria immota non c'era un soffio di vento,
Lui aveva la sensazione che qualcosa di grande stava accadendo. Da sempre era in attesa, ma quella notte, più delle altre notti, nonostante l'ora tarda, resta in ascolto. Qualcuno avrebbe potuto chiamarlo. Nel suo mondo, dove ormai la vita e la morte camminavano abbracciati, qualcosa stava accadendo davvero. All'improvviso, nello spazio di un momento, si ricorda di una promessa, un giuramento. Noi ci incontreremo ancora una notte, quando le nuvole avranno velato le stelle, quando gli uccelli avranno finito di cantare, il vento avrà finito di soffiare, verrò a prenderti con il mio uccello divino. Nel silenzio sentirai i miei passi e i miei bracciali tintinnare. Tintinnare! Ecco cos'era quel rumore. Guarda ancora fuori. Dal cielo cade una stella. Il gufo in cerca della compagna continua a lanciare il suo grido d'amore. Cade un'altra stella e un'altra ancora. La lucerna, poggiata sull'antico sedile, ardeva e lui, come una falena che cerca la morte nel fuoco, si avvicina alla fiamma. Con occhi incantati guarda lo stoppino bruciare finché dal cortile della casa deserta sente distintamente una voce gridare il suo nome. Lisippo! Lisippo! Un attimo ancora. Come in un gioco di specchi, dalla valle dirupata, arriva centuplicata la eco del suo nome, finché nuovamente tutto torna nel silenzio. L'uomo, tremando di angoscia e di speranza, come spinto da una forza magnetica, prende in mano la lucerna di goccio che pareva volesse spegnersi. Seguendo il tintinnio, apre la porta. Gli dèi a volte mandano dei segni, e spesso segni dei segni. Indeciso se andare fuori ad affrontare la notte stellata oppure, nel dubbio, resta fermo sulla soglia. Mentre sente forte la nostalgia di cose lontane, il profumo acuto della salvia selvatica lo stordisce finché. Chi c'è? Domanda testardo, con occhi socchiusi, scrutando il cielo. Gli sembrava di aspettare un essere misterioso, salvatore e vendicatore assieme, che doveva venire da un punto lontanissimo dello spazio. A tratti sentiva il canto misto al tintinnio. Quei suoni sembravano sempre più vicini e sempre più dolci, così tanto che all'improvviso si appoggia al muro e, con una voce intensa, scrutando il buio, chiede di nuovo per 3 volte consecutive: chi è? Chi è? Chi è? E quelle domande, come una muta risposta, un vento boreale da settentrione si alza all'improvviso, spinge le nuvole su altre nuvole che insieme ammantano la luna e contemporaneamente la lucerna, in un subito si spegne. In quell'oscurità, unico viaggiatore, solo e senza bagaglio, spaventato dalla sua stessa paura, in quell'attimo di buio negro, totale e selvaggio, con le stelle e tutti i sacramenti del cielo abbuiati, in quell'attimo tragico e magico, fissava un quotazzo di spettri che in quel terribile e desolato buio danzavano solo nella sua testa, ormai in agonia, finché lo stesso vento, dopo che Gioconda aveva sparso nell'aria le foglie cadute, spinge lontano le nuvole intonse, liberando una ragnatela di luce. Rattoppata come una vecchia bandiera, terribile nel suo candore del vaise, sullo sfondo di un azzurro immacolato, riappare come un presagio di pace la luna. Da lontano, attraverso gli alberi, al di là della vasta radura, vede avanzare avvolta in un ettoplasma di luce una figura dolce e terribile. Avanzava come nei suoi sogni, con passi silenziosi quasi partorita da un remoto regno, scesa da un'altra dimensione, da una vita vissuta in altri mondi, pellegrina dell'Eterno, bella più di un fior di melograno sbocciata a mezzanotte. Per lei il tempo si era fermato. Il tempo che non esiste, non aveva lasciato in lei nessun'impronta. Era, se possibile, ancora più bella di quando lui, a cavallo di nuvola, la guardava affascinato,
nascosto dietro la balaustra di rovi lassù nel mulino sotto la piana del Montecchio. Con la paura di sognare, chiudi gli occhi pieni di lacrime, ascolta i battiti furiosi del cuore, il martellare delle tempie, finché solleva di nuovo le palpebre e nuovamente la vede. Ecate, vestita di bisso e nebbia, a piedi nudi avanzava verso di lui, mentre la veste fluttuava leggera nell'aria, splendente come una divinità della notte, sembrava rispecchiarsi nel prato cristallizzato dalla limpida luce della luna. Come ornamento oltre i bracciali che continuavano a tintinnare, poggiato sulla testa sopra i lunghissimi capelli che scintillavano simili a vetro, aveva una ghirlanda di gigli selvatici. Sulla fronte, tra le sopracciglia, l'antica cicatrice a forma di stella risplendeva di luce azzurra. Si avvicinava, dissippò la vete come l'aveva visto tante volte nei suoi sogni. Incredulo la guarda avanzare con in braccio un tenero lattante di pochi mesi. Un bellissimo bambino con gli occhi colore delle foglie di acacia appena nate, i boccoli di rame cangianti di azzurro, Sirio. Mentre il cuore si riempiva di una felicità mai conosciuta, i battiti continuavano ad aumentare rapidamente, tanto che l'emozione quasi lo soffocava. Invero non riusciva a muoversi né a parlare. In attesa che il respiro si acquietasse, guardava il bambino, poi Ecate. La guardava, più che sentire, intuiva dal movimento delle labbra le sue parole, finché siamo venuti a prenderti, dicevano quelle labbra. Come promesso siamo qui. Finalmente, nell'udire il ritmo di quella voce, la voce tanto amata e desiderata, si aprirono le porte del suo cuore. La gioia volò lontano. Barcollando come camminasse nel sonno, con il corpo nitido di sudore, le mani ghiacciate, a braccia tese riesce a fare qualche passo, poi, a mano che avanzava, sente sprigionarsi dentro di sé un'energia nuova e insospettata. All'improvviso, sentendosi stranamente agile e leggero, lascia andare il bastone, tende le braccia sussurrando: «Oh luna, signora della notte! Fa che non sia un'illusione, un sogno crudele, voi, potenze della terra e dell'aria, lasciate che io nasconda il mio volto sul suo petto, fate che i giorni di tenebra passati senza di lei e senza il mio bambino non tornino più». Inizia a correre più forte che poteva, senza dolori, senza fatica, senza peso, senza paura, senza. Mentre correva incontro al suo amore, al suo bambino, per un attimo solo si volta e alle sue spalle, sdraiati in terra, vede un vecchio con accanto il suo bastone.